Guidano senza patente e vengono beccati più volte due giovani fidanzati, lui di 21, lei di 20 anni. La notizia è stata diramata dalla pagina Facebook della polizia locale Agente Gianna. I quotidiani controlli dei vigili sui veicoli in transito in città hanno rilevato alcuni giorni fa in giornate diverse che i due ragazzi hanno commesso una serie di violazioni amministrative e penali di cui una in comune. Lo scorso 17 luglio il 21enne è stato fermato da una pattuglia dei NOT, il nucleo operativo territoriale in Borgo Teresiano. Il giovane stava guidando la macchina del padre senza patente. Un approfondimento successivo poi rilevato che aveva già commesso la stessa infrazione incappando in controlli analoghi di polizia stradale e infatti era già stato sanzionato per guida senza licenza. Il codice della strada prevede una pesante sanzione per questo tipo di comportamento, oltre 5.000 euro e il fermo del mezzo per tre mesi. Ma se tale condotta viene ripetuta nel giro di due anni, allora scatta il reato penale. Quindi spese legali e processuali e sequestro del mezzo con una sanzione aggiuntiva di quasi 400 euro. Ma non è finita qui. La vicenda ha presentato ulteriori sviluppi quando qualche giorno dopo, vicino alla casa del 21enne, dove gli agenti si erano recati per notificargli gli atti legali del precedente controllo, il ragazzo si stava allontanando a bordo di un'altra macchina, stavolta condotta dalla fidanzata. Ed è emerso che anche lei non aveva mai conseguito la patente di guida, mentre il suo veicolo acquistato quel giorno stesso non era nemmeno assicurato. Motivo per cui anche a lei, oltre al sequestro del mezzo, è stata combinata una sanzione di quasi 900 euro.